tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo unboxing. Oggi unboxeremo le AKG K272 HD. Prima di iniziare premetto che le cuffie sono di mio padre, il comparatore mi ha dato la possibilità di fare un unboxing, quindi vedrò di trattarle il meglio possibile. Quindi procediamo con l'unboxing del pacco che arriva dalla TNT. Eccole qua, meravigliose, le AKG 272 HD. La ricevuta comprata da Amazon. Troppo luminoso, non si vede, no? Ecco. Bene, queste cuffie sono disponibili su Amazon, perché ho letto prima che lo comprate da lì, al prezzo di 122 euro. Adesso non so se sono salite o meno, ma penso che al momento mio padre abbia risparmiato 7 euro nell'acquisto, quindi siamo circa sui 130 euro. Andiamo subito ad aprire la scatola con molta attenzione, perché sono quelle scatole dalla superficie un po' opaca, quindi ogni graffio si vede. Perfetto, andiamo a spostare lì, facciamo uno zoom, mettiamo a fuoco, ok, perfetto, eccolo qua, AKG K272 High Definition Headphone. Qua cosa possiamo andare a vedere? È troppo luminoso, non si vede, dannazione. Tiriamo giù un po' la... Oh, adesso si vede. Bene. Troppo piccolo. Ah, eccolo qua. Sono. Come diavolo? Perché c'è scritto Sono? C'è scritto Sono ad alta definizione, con driver XXL Varimotion professionali, ampia gamma dinamica ed elevata efficienza, archetto testa regolabile adattabile a qualsiasi forma dai testa. Oh che cacchio, ma quelle delle traduzioni erano fatte proprio con i piedi. È tedesca, perché ho scritto dai testa, penso sia per questo. Padiglioni, orecchie con sostegno anti-shock comodamente. Ok, passiamo adesso alla cuffia vera e propria, quindi andiamo ad aprirlo. Le traduzioni qua proprio le fanno colpo. Ci siamo capiti. Eccole qua. Ed eccole. In una confezione più che semplice, con il marchio KG in mezzo. Andiamo a estrarle delicatamente e le poggiamo un attimo da parte. Ah, ecco cos'è che ballava. Nella scatola prima si sentiva che ballava il jack 6.5, non vorrei dire una cavolata. Vabbè, comunque è placato oro, perché è una migliore qualità del suono, e è possibile avvitarlo, se non sbaglio, sul jack, eccolo qua infatti, eccolo qui. Il filetto non ha difetti, va su perfettamente, quindi per collegare la cuffia a TV o a stereo, magari anche un po' datati, che hanno quell'attacco lì. Poi qua varie istruzioni, il motto della KG, Sound Better, un altro manuale di istruzioni. Ma mi chiedo cosa ci vuole a saper usare delle cuffie. Vabbè, adesso andiamo a togliere dalla plastica le cuffie. Oh mio Dio, sono veramente enormi. Eccole qui. Andiamo anche a togliere la scatola. Bene, ora andiamo ad analizzare nei dettagli. Qua si può vedere chiarissimo la scritta K272 HD della KG. Il materiale penso sia... Allora, il boldino qua è in alluminio, ne sono sicuro, però questo sembra metallo. Il rivestimento dei padiglioni è in velluto, molto morbido devo dire. Poi questa
non sono sicuro che sia pelle, devo essere sincero. Mi sa che è pelle sintetica con sopra 2 archetti in plastica. Dannazione, neanche quelli fanno più metallo, perché nei modelli precedenti li facevano in metallo. Vabbè. E niente. Spero che l'unboxing vi sia piaciuto, per quanto possa essere... Oddio, fate cadere. Per quanto possa essere stato semplice. E niente, vi saluto e al prossimo video.